Colorato è una festa, festa, festa Che ci fa girare la testa, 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 testa La testa colorata da fuori di testa Sono veramente felice Sei contenta? Sì, perché da quando ero piccola Praticamente mi parlano sempre da questa persona E io sono felicissima di poter incontrarla Ah sì? Sì, ho un sacco di cose da chiararle Ah veramente? Sì A chiare? Eh, ti aiuto, tu hai studiato un po' la storia Sì E qual è il tuo periodo preferito? Boh, tipo l'età della pietra L'età della pietra? Eh E che persone ci c'erano lì? I Flintstones, tipo mi garbagliamola Ma no, ma no, ma io sto parlando dell'antica Roma Allora vi presento Giulio Cesare Imperatore Massimo No, vabbè, Giulio Cesare Che emozione, vado a me Eh, ciao Ciao Ciao, un placer di verità conoscere la Mi incanteria a preguntarle un montone di cose E io sto qui per rispondere a tutte le sue domande Sì, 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 anch'io sono felice a bestia Parla, ma questo, ma come parla? Aspetta un attimo Tieni Tieni Traducetelo Sì, ha detto, io parlo benissimo Oh, basta E infatti, e infatti ecco perché C'ha detto, io non ho capito Non si capisce quando parla Da oggi tu sarai il mio portaborde Portaborde? Borse Ci ha ripensato? Sì, perché non si capisce un cazzo di quello che dice Eh, vabbè, ho capito Ora, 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 se ho fatto il portavoce Una, non si capisce Colorado, Colorado, che festa Serata a Gaia Qui da noi tanti polli nell'aia Fanno ridere, non ci si sbaglia Alla tele, aspetta che appaia Italia